La Virtus Francavilla stecca la prima di campionato contro il Catanzaro, che vince 3-1 grazie anche alla doppietta dell'ex Vasquez. Taurino si affida al solito 3-5-2 con Nobile tra i pali e il terzetto formato da Idda, Miceli e Caporale. Sulla destra assente l'ex Pierno per squalifica, con Carella al suo posto, mentre Enian vince il ballottaggio con Ingrosso. Al centro spazio prezioso play con Capitan Franco e Ceciu a mezzale, Maiorino un po' arretrato rispetto ad Ecuban più avanti. Parte subito forte il Catanzaro, però spinto dal pubblico del Cerabolo. Al decimo Franco perde palla in mezzo al campo, ripartono i giallorossi che sviluppano l'azione sulla sinistra, da dove arriva un cross preciso per il solo Vasquez. L'argentino si coordina bene e segna un grande gol in semirovesciata per il più classico del gol degli ex. La reazione dei biancazzurri arriva solo 8 minuti dopo, con Maiorino che ci prova da posizione defilata, ma trova l'opposizione di Branduani. Al 31esimo il Catanzaro ha un'altra grande occasione. Sugli sviluppi di un corner, Martinelli impatta di testa, ma manca l'appuntamento con il gol. 10 minuti più tardi la Virtus Francavilla risponde con un'azione speculare. Da calcio d'angolo si presenta Maiorino, che la mette bene in mezzo, ma Miceli non inquadra lo specchio della porta mandando di poco alto. Nel secondo tempo i biancazzurri partono con un piglio diverso. Al 52esimo, sugli sviluppi di un calcio d'angolo, Franco crossa dentro, ma Carlini devia con un braccio e l'arbitro non esita ed ha calcio di rigore. Dal dischetto si presenta Maiorino, che spiazza Branduani e riporta il risultato in parità. Al 59esimo poi rispondono i padroni di casa con un calcio d'angolo dove Martinelli fa sponda per Gatti, che però non ci arriva. Un minuto dopo è la Virtus a rendersi pericolosa con Ecuban, che si mette in proprio, avanza palla al piede e calcia, mancando però lo specchio. Il gol però alla fine arriva, ma è del Catanzaro. Al 61esimo Carlini va via bene dalla sinistra e mette in mezzo per Vasquez, che brucia tutti sul tempo e la mette dentro, beffando Nobile per il gol che vale il 2-1. Il Catanzaro prende sempre più fiducia e alla fine segna anche il gol del 3-1. La rimessa laterale, Cianci fa bene sponda per Van de Putte, che entra in area e incrocia bene per il gol del Tris. Inutili le offensive dei biancazzurri, finisce così al Ceravolo. Il Catanzaro batte 3-1 la Virtus Francavilla e conquista i primi 3 punti della stagione.